Un saluto a tutti da SnowKills e ben ritrovati in un nuovo video dove ci andremo a beccare una vittoria che ho fatto in live su Twitch in solo Faccio questa piccola introduzione per dirvi che un tizio ha deciso di sabato mattina, mentre facevo questa live, di mettersi con la motosega sotto la mia finestra E siccome è iniziato mentre ero in game, lì per lì non me ne sono accorto, quindi ho cercato di mettere una pezza in tutti quei punti dove si sentiva appunto questa motosega girare Ogni tanto si sentirà, perdonatemi di questo e beccatevi questa vittoria Un po' di azione, scendiamo premendolo così Vai a tutta Sacchettoni di patatone Io scelgo questa cosa qua Allora io vado a questa di qua Dai che è la cosa fortunata Invece Fucile a pompa, porca troia No, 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 dove? Marda Quanto cazzo mi sparano? Ora proveremo a vendicarci Se n'è andato Ho sentito passi qua intorno C'è pochissima energia Quello è il fatto che sto con poco più di mezza vita Se questo che sta a girare qua intorno, entra e mi lascia le lattine È il top Vediamo No, no, è partita anche la safe Mai servono cure Ma servono proprio tanto Cure, munizioni, armi Tutto Eccolo Andiamo a vedere se aveva tutto ciò di cui ho bisogno Sì Ok Non c'è la lattina E dai Non c'è la BAM! Anzi, guarda che scendiamo qua, andiamoci a piedi. Un bricero di culo, qui ci riusciamo a trovare un paio di cure. Nessuno all'orizzonte, bene. Queste case porte chiuse. Ci dice bene un medikit, eccolo qua. Un frattino. Allora, facciamo così. Così. Ok, una fumogena. No, la strada. Oddio, sembrava una fumogena, era il grigio della strada, va bene. Sono sano. Ecco. Va a cagare. Un frattino. Accha. Un frattino. Un frattino è ugualmente internship. L' исторico di Cenzia ha fatto un usogelato. Spieggo. Un frattino. Un frattino. no ma ho proprio sbagliato ma vaffanculo va via di qui ma è lontanissimo dobbiamo tenere proprio dritto così forse aumentata forse la recupera la safe vai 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 recuperata saranno praticamente tutti qua se li aspettiamo la linea non mi sparano sicuro dove dove non lo vedo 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 non mi lascio più a becca mi curo marda la safe mi hanno visto sono fottuto mi sento fottuto un po lo stesso mi sento fottuto un po' di mi sento fottuto un po' di ok hollywood fake lovin' and hatin' on silver screens believing in everything we just see oh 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 un po posta in quella casa oh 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 e qua dentro oh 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 ah oh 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 G per me li ho purgato ancora